De solito si festeggia qualcosa che è presente o qualcosa che è successo e non si può più farghe niente. Una festa implica un raduno, degli invitati, dei pensieri felici, ma soprattutto i festeggiati. Al compleanno, per esempio, che vuol par forza il festeggià. Una torta, un par de goti, tanta allegria e felicità. Ma se proprio distingue ingredienti de uno che mancanza, allora tutta la festa la perde di importanza. E così anche stanno, in sto periodo complicato, che è la festa del teatro. Anche ben che l'è serado. E con cosa si festeggia? Con una nuova produzione, con attori, ballerine e cambi scena in continuazione. Ci sa cosa diria quel delle troppe maschere e pochi volti. Adesso che massa mascherine, a pensarlo siamo in molti. E così anche a sto giorno il passerà come altri sento, con la speranza di tornare al nostro lavoro e al nostro tormento. Così, come 1000 volte in scena, una lacrima l'è spuntà, ma non è una dolce finzione, l'è un'amara verità, de ci sa che ancora non c'è niente per stare in festa, ma soltanto stare uniti, educati in protesta. Perché nel cor lo savemo, e il vero regalo il sarà quando de nuovo tutto il teatro de tante luci scintillerà. E con la faccia impastrocciata tra i cavi e la scenografia faremo sì una bella festa, la più bella che sia.